benissimo, abbiamo superato la 34esima settimana e sono così in forza e ho questo coraggio sempre solo grazie a lei. No. Non mi sa, ma per me già è speciale. Penny sta benissimo, abbiamo superato la 34esima settimana e sono così in forza e ho questo coraggio sempre solo grazie a lei. No. Non mi sa, ma per me già è speciale.